Sepprimerà? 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 Tu hai mentito? Allora, io lo tenete. E non hai mentito, eh? C'è un po' C'è un po' che no? Un po' che no? Wow! Te lo tira il piede Sì, da uno e dall'altro che lo tira Ehi, Maurizio Oh! Oh! Truco! Te lo equivoqué, boludo Te lo equivoqué? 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 Sepprimerà? Si Me equivoqué, pensé che era un 6 de oro Non era mia o mia! Te lo equivoqué? Te lo equivoqué? Te lo equivoqué? Te lo equivoqué